Dopo la grande festa di domenica scorsa, il Santa Venerina torna subito in campo per la semifinale di andata di Coppa Italia. Avversario di giornata è l'Atletico Partinico, che punta tutto su questa competizione, visto il settimo posto nel girone A e la conseguente mancata qualificazione playoff. Assente per motivi di salute mister Calvaruso, in panchina siede il vice allenatore Alessandro Coccioni, che deve fare i conti con una vera emergenza a centrocampo. Squalificati Fabrizio Scapellato e Pisasalla, acciaccato Daniele Scapellato, il tecnico opta per un edito 4-4-2 che vede in mediana Basile e Biondi, De Leonardis a sinistra e Bonaccorso a destra. In difesa davanti a Boallegue torna Calì al centro con Spampinato, Lopez sull'autodestra e Zanella su quello mancino. In attacco spazio gemelli del gol, Sinatra e Carbonaro. È un ottimo partinico quello che inizia il match, Rossomando alza la testa e va in profondità su Cusumano. Cusumano riesce a metterla al centro, all'indietro per Miceli che calcia col destro, strepitoso Boallegue, poi allontana Spampinato. Corner per i padroni di casa, lo batte Vizzo Sero, sul primo palo per la testa di York, fuori bersaglio. Calcio d'angolo stavolta per il rosso giallo-blu, lo batte Sinatra direttamente in porta, salvo Sinatra, il gol sul calcio d'angolo, gol olimpico per il numero 10, mancava questa chicca all'interno di questa sua clamorosa stagione, 1-0. Reazione immediata dell'Atletico, rimessa lunga all'interno dell'area. Tocca Spampinato, poi testa di Miceli, si alza un campanile, sponda di York per Cannavò, salva Basile, ancora Cannavò, spreca malamente. Basile trova sulla tre quarti Sinatra, gioca con la sfera, poi grande assist per Zanella, posizione regolare, Zanella anticipa Diouf che lo travolge, calcio di rigore per il Santa Venerina. Dal dischetto va Carbonaro, para Diouf, ancora Carbonaro, non può sbagliare, sigle raddoppio, Nino Carbonaro, 26esimo gol stagionale per lui. Rossomando attacca a destra, poi si accentra, imbuca per Vizzo Sero, in aria Vizzo Sero fermato da Zanella, poi Cusumano, il pallone si impenna, svetta più in alto di tutti Miceli, che batte Boallegue e riapre subito i conti. Finale del primo tempo, Vizzo Sero in profondità, capisce tutto Calì, che prova a saltare York, gli porta via la sfera il 7, verticalizza subito per Cannavò, contrasto con Zanella e calcio di rigore per l'Atletico Partinico. Contatto Zanella-Cannavò, spalla contro spalla, dagli 11 metri. Va lo stesso Cannavò che non lascia scampo a Boallegue e la mette all'angolino. Il Partinico in 5 minuti trova il 2-2. Cambio in apertura di ripresa per mister Coccioni, fuori Bonaccorso, dentro trovato. L'Atletico comincia il secondo tempo come aveva concluso il primo. Vizzo Sero per Rossomando, ancora Vizzo Sero, si invola sulla destra. All'indietro per Cannavò, il controllo, Cannavò col sinistro, infila il 3-2, doppietta di Cannavò che completa la rimonta. Un'altra sostituzione a centrocampo per gli ospiti, fuori Biondi, dentro Daniele Scapellato. Diouf va al rinvio lungo e profondo, nella zona però del solo Calì che colpisce di testa, ne approfitta York che anticipa Lopez. York si accentra, arriva fino al limite, York calcia col destro, si oppone Boallegue. Terzo cambio per mister Coccioni, stavolta in attacco, fuori De Leonardis, dentro Crisiglione. Crisiglione subito protagonista, una Veronica, poi lotta in mezzo a due, fermato da Scrozzo, la palla finisce a Sinatra, pennella verso Carbonaro, lo stop, Carbonaro la conclusione, respinge Diouf, alimenta l'azione Scapellato, prolunga per Carbonaro, basso al centro, ancora Diouf. Prosegue l'ottimo momento dei rosso-giallo-blu, Sinatra riceve da trovato, poi guarda a destra e apre verso Crisiglione, 1 contro 1. Cross, deviato, la palla finisce a Scapellato, Scapellato il tiro, blocca a terra Diouf. Rimessa di Zanella per Crisiglione, controllo col petto, spara alla porta, scarico ancora su Zanella, il cross verso Carbonaro di testa, salvataggio provvidenziale sulla linea di Accardo. Assalto finale nell'ultimo minuto di recupero, corner di Sinatra, tocca Diouf, poi testa di Scapellato, blocca ancora Diouf. Il portiere va al rinvio lungo e mette in movimento York, duello in velocità, esce Boallegue che liscia la sfera. Ne può approfittare York, ma la palla entra clamorosamente in rete. Proprio nel finale il Partinico segna il 4-2. Si chiude così l'andata della semifinale di Coppa Italia. Una fine beffarda per un Santa Venerina che ha sofferto nel primo tempo, ma che nell'ultima parte del match ha avuto delle nette palle gol per centrare il pareggio. Le assenze di oggi hanno inevitabilmente pesato, ma la qualificazione resta alla portata dei rosso-giallo-blu. Il match di ritorno non ha ancora una data certa, forse sarà domenica 31 maggio. Comunque sarà un periodo lungo che permetterà di recuperare forze e uomini per giocarsi così al meglio l'accesso alla finale. Intanto venerdì la scuola di Calvaruso farà visita al mister Bianco per chiudere bene un grandissimo campionato.